Buoni Ramona vieni Stiamo bistecciando Gatto Mammone Un attimo Gatto Mammone che c'è? Una zecca nell'orecchio Buoni Che c'è? Gatto Mammone Fate i bravi E ancora che bistecciate? Non bistecciate Mau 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 Occhio Ramona che qui si s'azzuffa Sì vabbè dai preparo va A pazzerelli Vediamola mettiamo un attimo qua No che sticciate Che è pieno di zanzare Vieni Ramona Aspetta Pallina Pallina Gatto Mammone vai a mangiare dai Ci vediamo domani Ciao Pallino Ciao Ramona Fate i bravi eh Ciao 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 stupidotti Ciao stupidotti Stupidotti Ciao Tommasino Eh mangia un altro po' Dai Felix Vieni Occhio Dai Tommasino mangia pappa Dai Piccolino Tommasino Sov'è bravo Famai un altro po' Rogue Ave fate bravi mangiate insieme buona pappa ciao tommasino ciao felix fate bravi ciao ciao oh yeah i don't know il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 principessa dai che ti ho visto vieni vieni stupidotta dai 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 vieni che ti ho visto bella su dai pisciatina vieni principessa dai dai su furba gatta furba sta lì sta lì eh cosa fai principessa bella? dai sei lì eh qua casca tutto casca casca allora sei lì aspetta principessa principessa furbacchione sei una furbacchiona dove sei? cosa fai lì? eh dammi bacino dammi bacino dammi bacino eh cosa fai qua così? hai aspetti che sei, europe hai hai sei hai sei E' una furbacchione. Andiamo a casa? Dai da là. Vieni, vinci, che sa. Oh, Gesù. Vieni? Dai. Occhio. Dai. Dai, stupidella. Andiamo. Dai. Dai, principessa, su. Aumenta il passo. Andiamo? Ticchi, ticchi, ticchi. Stupidella. Dai, dai che ti do un'altra pappa buona. Selvaggia. Selvaggetta. Furbacchione, principessa. Sei una brava principessa tu. Metto qua. Aspetta un attimo. Pichi, pichi, pichi. Sei pichi, pichi, pichi. Vieni, guarda, vieni qua. Dai, che ti do. Vieni qua. Bis offen. Sei un attenzion,pichi. Dai, bravo. Grazie. Mangia carino eh. Vado con la prontolina. Mangia tutto. Mangia. Prontolina. Mangia una truppo. Mangia tutto qua, questo guarda. Vieni. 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 Grazie a tutti. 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 Alicetta. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. me la fai... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sei tornata. Oh, sei tornata. Oh, sei tornata. Sei tornata. Oh, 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 sei tornata. a ct non fuori edicolo fate i bravi dai e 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